Marco ha richiesto per quest'anno una caccia alle uova di Pasqua e la mamma gliela ha realizzata Ci calmiamo? Allora, pronto? Avanti, via! Tocca a te leggere e scoprire dove sono le uova Allora, leggiamo Sono... Sono... Grande... Sì? E... Spazioso Spazioso Con... Si Confortevole e morbidoso Ok, facciamo di leggere la mamma che è più facile E tu devi indovinare però Sì Allora, sono grande e spazioso Confortevole e morbidoso Dolci sogni incantati per tutti i bimbi addormentati Dov'è il primo uovo di Pasqua? Dov'è un posto dove i bimbi fanno dolci sogni addormentati? Vediamo Ma c'è qualcuno in casa? Vai a cercare perché di solito dove si dorme nel... Letto Ma c'è qualcuno in casa? Mamma! Oh, l'abbiamo trovato uno! Il primo è quello degli Avengers! Il primo l'abbiamo trovato Abbiamo trovato il primo! Mettiamolo da parte Mettiamolo da parte Avanti L'altra caccia Sono un luogo soleggiato Spazioso e arieggiato Qui il nonno sale e cuoce Nel bracere veloce veloce Dov'è che il nonno... In terrazza! Bravo Andiamo a vedere se è in terrazza Come è la bella? Come è la bella? Come è la bella? Vediamo Il sacro è quello di Reola? Piano piano adesso scendi Bravissimo! Piano piano Bravissimo! Quello che volevo Andiamo Artù E' il secondo quello di Reola Mettiamolo Questo è quello di Reola Ah, questo è Allora In macchina Qui c'è il terzo Mi racconta che c'è stato un luogo Che pigliamo una volta E' appoggiato tutto dentro Come sta? Ma qua Si, si deve avere il tempo Poi fare quelle due Reola Sì Vai avanti Ok Qui mi lavo Ascolta Qui mi lavo e mi in sapono Con il bagno schiuma profumoso L'acqua esce come pioggia Ma l'ombrello non alloggia Quindi non ci serve l'ombrello Dov'è? Il bagno E in quale bagno sarà? Qua Qua Quello Mamma Questo con due sorprese Beh, con due sorprese E qui lì là Allora Ascoltiamo il quarto Della zia Flavia E' stata la dimora Con sogni prolungati Che tuttora lei adora Sono un bel nascondiglio Ma se non mi trovi Mi addormento sotto al giaciglio Dov'è che la zia Flavia Ha fatto tanti sogni? Tanti Tanta nina Nella sua? Anche sul divano Io ti aspetto Io ti aspetto Io mi abitare Allora Mi basta E tanto Non ha colpa Vediamo Dov'è che la zia di solito Si addormenta? Nel suo? Però cosa dice? Dice Sono un bel nascondiglio Ma se non mi trovi Mi addormento sotto il giaciglio Sotto il giaciglio Il giaciglio è il letto Quindi Dove dobbiamo controllare? Questo è il letto Ma mi ci dico Con il giaciglio Scusate Mi ha giocato la testa Ma che fa controllo? Ah Tira fuori Un altro Bravissimo Un altro Allora Quanti sono questi? Due, tre, quattro Ci siamo? Sì Sono comodo e spazioso Su cui mi lancio impetuoso Sui cuscini morbidosi Faccio sonnellini deliziosi Ciao